Cos'è l'amore? Qualcosa che riempie le ore. Cos'è l'amore? L'amore è il più grande splendore. Cos'è l'amore? Qualcosa che riempie le ore. Cos'è l'amore? È il più grande splendore. Che cos'è l'amore? È il primo grande girasole. Cos'è l'amore? È un regalo che dona al cuore. Cos'è l'amore? Un soffio di vento che porta un buon odore. Cos'è l'amore? È la felicità dentro ogni cuore. Cos'è l'amore? L'amore è il primo frutto della passione. Cos'è l'amore? È una cosa che può comportare dolore. È una profonda emozione. Cos'è l'amore? È la luce che fa strada al cuore. L'amore è il primo fiore. Cos'è l'amore? Paole che ti riempiono il cuore. Che cos'è l'amore? È uno sport che emana passione. Cos'è l'amore? È una coperta che ti dona calore. Cos'è l'amore? È un sospiro che ti leva il terrore. Cos'è l'amore? Quando parli con qualcuno di cui ti puoi fidare. Che cos'è l'amore? È un pensiero che ti fa sognare. Che cos'è l'amore? È un letto che ti fa rilassare. Che cos'è l'amore? È una foto che ti fa pensare. Cos'è l'amore? È un amico che ti fa divertire. Cos'è l'amore? Scavare nel profondo del cuore. Cos'è l'amore? Ascoltare una bella canzone. Cos'è l'amore? Un vaso che ti scade il cuore. Cos'è l'amore? Volere bene le persone. Cos'è l'amore? Levare il peso delle brutte parole. Cos'è l'amore? È un gesto gentile che viene dal cuore. Cos'è l'amore? È un bagliore che proviene dal cuore. Cos'è l'amore? È la prima emozione. Cos'è l'amore? È un gioco di squadra e collaborazione. Cos'è l'amore? È felicità in tutte le persone. Cos'è l'amore? È un girasole a tutte le ore. Cos'è l'amore? È un bel momento tra due persone. Cos'è l'amore? È un piccolo gesto d'attenzione. È la vita per ogni cuore. Cos'è l'amore? È la gentilezza delle persone buone. Cos'è l'amore? È una risata per togliere il dolore. Cos'è l'amore? È un proiettile di parole affettuose. Cos'è l'amore? È l'aiuto ad un amico che ha timore. Cos'è l'amore? È una fiamma nel cuore. Cos'è l'amore? È pioggia di parole buone. Cos'è l'amore? Cos'è l'amore?